3 squad dai non perdiamo coppe eh, non perdiamo coppe regà, guarda che diventa più 3, guarda che diventa più 3, guarda che diventa più 6, guarda che diventa più 6, oh mio dio no Let's go, vi ricordo l'iscrizione è gratis, se vi iscrivete vi saluto e trovate carletto, mettete un bel pollice all'inizio di supporto Oh, doppio leon, ragazzi baghiamo il sistema Fermi ragazzuoli doppio leon Adesso facciamo davvero la storia, peccato che ci hanno tolto il robottone, non so quanto possa reggere un doppio leon Però secondo me, se giocato bene, in maniera tattica, in questa mappa possiamo dire la nostra Soffriamo leggermente i brawler dalla distanza, ottimo Ehi, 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 fermi, eh, dici paura app, regà Dici paura app è un problema, noi ne abbiamo 3, sono pochi Bella per Nico Bella per Nighetto nostro Piccolo buffo Nighetto Vieni qua Nighetto Venga qua signor Nico, c'è Sound of Life, ho letto bene? The Sound of Life, sì, proprio lui Occhio a Nico che ci lascia le penne con tutta, oh my god della ulti di, grandissimo, grandissimo, grandissimo C'è anche Nabil che prova a pushare, vado nella loro tana, ho sbagliato, devo andarmene Perché, e dai mi so preso, e so pollo però, eh Comincia ad essere pollo ragazzi Sto sbagliando io, sorry Sto sbagliando io di brutto, regà, sto sbagliando io di brutto Giustissima la sconfitta Questo era il riscaldamento, doppio leon Stellar Voliamo con un doppio leon Eccolo qui, vai così Ragazzi, ve lo chiedo con tutto il cuore Iscrivetevi al canale, è completamente gratis Iscrivetevi e attivate la campanellina E lasciate un bel pollicione all'insù Conto su di voi, grazie per il supporto Però, però, però Dobbiamo farci ovviamente valere Nice Pauro appino per me Stellar sta nella parte sotto E poi, tra noi c'è una grandissima differenza Lui ha 800 di vita più di me 800 di vita più di me Grande, grande Stellar Eh, rischioso, regà, rischioso Grandissima la kill Bono Ne usciamo con 6 power up Bombone Eh, me lo so preso in face Tutto quanto Scusa, scusa, Stellar Ma non ci ho capito niente C'è anche MC Fred Guarda Eh, mi piace, regà Questa circostanza Mi piace Mi piace, regà Mi piace un botto Adoro Citando Lilli Meraviglia Vai, Stellar Vai, Stellar Vai, Stellar Doppio leon Non l'ho mai fatto, ragazzi Giustamente perché non c'avevo leon Ma abbiamo due brawler Completamente OP Nonostante I nerf Sono ancora super OP Vai, Stellar Vai, Stellar Grand Lo portiamo al grado 15 con Stellar Se Stellar rimane Lo portiamo al grado 15 Eh, ci ha detto male il robottone Ci ha detto male il robottone Poto andarli a pushare A sto punto Fermo caro Prendiamoci subito il robò Ho sprecato la ult In maniera imbarazzante Il robò è durato 3 secondi 3 secondi di robò Non ci credo È durato davvero 3 secondi Però Dobbiamo ancora dire Reggio un paio di squad Tra l'altro Questo bull L'ho mangiato Tra l'altro Questo mortis Lo vado a mangiare Oh mio dio 20 power up Oh mio dio 20 power up A testa 12.000 di vita Lui? Io quanti ne ho? Non riesco a vederlo Ragazzi Non mi accontento Non mi accontento C'è l'immunità Voglio prendere prima il robot Voglio prendere prima il robot No Stellar non può farti ammazzare 21 power up ragazzi Oh my god Ma siamo troppo buggati Poi in una mappa del genere Tutta stretta Guarda quanto siamo carini Due little camaleonti C'è anche ciao Vorrei dirgli ciao Ma Gli ha detto ciao Stellar Ciao No non gli ha detto ciao Perché ciao è ancora vivo Ma ciao Lo saluto io Ciao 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 signor ciao Kissino anche per ciao Lo portiamo al grado 15 A livello Uno Doppio leon Doppio leon Doppio leon Doppio leon Doppio leon Is the way C'è il nord E vi ricordo ragazzi Che l'inverno sta arrivando Ecco non so se posso dire queste cose Perché per l'alticolo 13 Magari vengo bannato Non posso forse più dirlo Perché non ho i diritti Del trono di spade Stellar occhio Perché c'è un capello di vita Prima Prima errore di Stellar Spero che tu Non te ne penta Amico mio No me ne pento io Un botto regà Uh Errore di Grax Rimani attivo Con la testa Con il cuore Io ci sto Ci metto la faccia Ok Vuole di mare Fratello mio C'è Sofian Che lo countero Alla grande E Bombardino Che magari con una ultima Lo posso stramangiare Uh Riprendi vita Grax 13 power up 13 power up 13 Umilissimi Power up E robò E stavolta Al nord Come la metti Stavolta Al nord È diventato Il sud Il nord Stavolta Il nord È diventato Il sud E don't touch My little I am a monster I am a monster I am a mo Stellar L'ho detto L'ho detto L'ho detto Grax è carriato nei commenti Super carriato Nei commenti Fermi tutti Bella per Stellar GG Bravissimo bro Prendi quello Io vado subito avanti Sperando di non lasciarci le penne Ma riesco contro il colpo A prendere il power up Quindi riesco a fuggire Ottimo 4 power up Grandissimo Stellar GG Grandissimo Stellar C'è anche Sam Che sta sparando molto bene Bellissima Uh Stellar Mangiatissimo Regà Ci sta lasciando un po' le penne Sta perdendo l'attenzione Il signor Stellar Io devo stare molto attento Ai colpi di Tenamike Dietro Ai muretti Quindi A debita distanza Grax Più distanza Eh sono morto Regà Due secondi Mi rinascere stare GG per il bombone Stellar Prova a fare qualcosa Ma la vedo molto complicata Perché sicuramente Verrà fatto fuori ragazzi Meno 6 Ci può stare È giusto così Giusto così Stellar deve essere un mostro Regà Boni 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 Calmi Perché ancora tutto quanto da scrivere Tutto quanto da Da decidere Ve lo dico Basta prendere anche questi Power up Tipo Eh ma se siamo tutti Due lì rischioso Bravo Stellar Mamma mia sono fiero di te Amico mio Dai un colpetto eh Holy one colpetto Occhio alla ulti di Di gold Siamo passati Siamo passati da un potenziale Meno 6 ragazzi Potenziale Meno 6 A un potenziale Più 3 Più 6 Mi sembra Un'ammazzata Ma forse anche Il più 3 è difficile Perché sto ancora da solo Mi sto muovendo comunque bene Ma Quanto È rinato È rinato È rinato Bravo Stellar Grande Stellar Lascia perdere il robottone Bravissimo Bravissimo Però il robottone ce l'abbiamo dietro Regà Bravissimo Stellar In una situazione pessima Di spawn pessimo Ho giocato male all'inizio Perché siamo andati a pushare Un team Devastante Ora però Siamo concentrati Ci sono 4 squad Io non capisco Do cavolo stanno Ste 4 squad Ma effettivamente Ci sono 4 squad Eh Stellar Male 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 Regà male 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 Ho pochi power up Per farlo fuori Ho pochi power up Per farlo fuori 3 squad Dai non perdiamo coppe eh Non perdiamo coppe regà Guarda che diventa più 3 Guarda che diventa più 3 Guarda che diventa più 6 Guarda che diventa più 6 Oh mio dio no 6 Oh my god 281 coppe Ne mancano Olli 19 Per arrivare al grado 15 Con le on di livello 1 Ricordo Stellar si è fatto Pushare male Per evitare Di perdere la partita Di perdere meno 6 coppe Di prendere meno 6 coppe Me ne vado un po' più safe Certo me ne sto alto Non prendo power up Vi dirò E ho sbagliato tutta la vita ragazzi Ragazzi Non sto capendo niente ragazzi Vi giuro non sto capendo niente Non sto capendo niente Ragazzi La prendo per buona La prendo per buona Cos'è successo? Sinceramente Non lo so Forse ci ha salvato un miracolo Forse Un dio su Brostar Se esiste Non so che cosa sia successo Ragazzi Vi giuro Non so cosa sia successo Ma abbiamo evitato il meno 6 Perché siamo a 4 squad Quindi eventualmente Un meno 3 Già quello Vuol dire tanto Certo Questo robot Se lo prendiamo Ci cambia sicuramente la partita Ci cambia sicuramente la partita Perfetto Bravissimo Stellar Grandissimo Stellar Vai che ce lo portiamo sopra Bella bro Bella bro Bravissimo Stellar Sì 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 Mi gusta un botto come ti muovi Mi piace ST Muovi Mi piace ST Leon E allora Leon 6 per lui 3 per me Very nice Prendi vita Prendi vita Che ci stanno pushando da sotto Stellar fa una killa monstruosa Grax lo va in supporto Eh rischiosissimo Bravo bravo bro Bravo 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 L'ho visto L'ho visto L'ho visto Ma oh No raga mi si è banchato il taccio Amico mio non farti ingolosire Ti prego Potrebbe essere un potenziale più 6 Come un potenziale meno 3 Dipende tutto da te Stella R'ho fatto schifo in questa partita Ma tu stai giocando veramente bene amico mio Stai giocando davvero molto molto bene Potevo sfruttare la Sapete che vi dico regà Lo faccio e come Gli porto un power up Lo porto a 12 Più 3 Va bene va bene Più 3 Seriously? Chiudete l'internet ragazzi Chiudete l'internet regà Perché questa partita non ha un senso Siamo stati salvati per due volte Da un Grax che spawna dal nulla 287 Io vi chiedo il massimo supporto Da un contenuto del genere Che è praticamente unico Doppio Leon Abbiamo strabuggato il sistema Abbiamo hackerato il sistema Ci mancano solo 10 coppe Per il grado 15 di Leon A livello 1 No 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 Stellar contentiamoci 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 È veramente regà On fire Stellar Quando punta uno Lo vuole tirare giù Ma non conviene ragazzi Ci bastava andare verso l'angolo di destra Portarci via Il robottone Invece così ora rischiamo addirittura Di perdere Io potrei anche farmi gli affari miei Eh forse ci conviene Eh non lo so se ci conviene Non lo so se ci conviene Grande Stellar Prendi tutto C'è l'immunità C'è l'immunità Vattene adesso Vattene adesso Vattene adesso In alta destra In alta destra Bravissimo bro Bravissimo E se ce la giochiamo bene Possiamo anche Strappare qualcosa di in più eh 10 power up per Stellar No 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 Non buttarli amico mio Non buttarli ti prego Adesso possiamo davvero pusharli Anzi possiamo addirittura Andare a 13 power up Massacrato il corvetto Accontentiamoci Ci sono power up Che non vanno mai presi Stellar Hai 12 power up Te li bruci Te li bruci Stai rischiando tanto amico mio Stai davvero rischiando tantissimo Regà nita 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 Grande Stellar Che si kill anche Goody Rinasce Colt Quel Colt Se lo guardiamo va giù Basta veramente regà Un soffio Più 3 gain E mancano solo 7 copp alla fine Ma io non mi accontento Perché voglio Free Knight E ti pareva E vabbè era ovvio ragazzi Era ovvio come cosa Era più che ovvio regà Come cosa Stellar li pusha 1 ad 1 Quanto può essere efficiente Come situazione Un andato Un andato Vi faccio fare il giro dell'orto al robottone Stellar si prende Free Knight GG regà Più 3 coppe Più 3 coppe Adesso è difficile riuscire a vincere Devo sperare che il robottone Vada verso nita No mi sono incastrato Maledetto touch Se vinciamo questa Entriamo nella storia Oh mio dio Che più Non ci credo Non ci credo Spawn pessimo E il primo maxato Ok siamo in un matchup sotto le 300 Potrebbe essere La volta buona Matchup under 300 Certo nel primo maxato Poco credibile sotto le 300 Se è sotto le 300 È veramente scarsissimo Vai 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 Perché si stanno scannando tra di loro Guarda i power up che lasciano sti matti Guarda che robetta Guarda che robetta Altro power up Ricalato Prendiamoci il robottone 1 2 3 robottone Bravissimo bro Bravissimo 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 Andiamo a 7 Dobbiamo assolutamente vincere Per arrivare al grado 15 Ci servono 6 coppe Cioè 4 Però Se facciamo seconda posizione Un più 3 Quindi non ci facciamo niente Per forza un più 6 Ok Davide è nostro Potrebbe anche Beryl essere nostro Ma Non sbilanciarti troppo amico mio Bravissimo Bravissimo L'invisibilità in quel momento È stata perfetta C'è anche Petrito qui sotto Che cerco di allontanare Per Far sì che Stella riesca Bellissima la kill Regate le squad Dai che ce la facciamo Ci basta prendere Quest'altro robottone Cerco di distrarlo Dai che ce la facciamo Raga Ok Va bene 15 power up Non pensavo fosse così forte Se lo push abbiamo perso Quel Beryl ha sbagliato Raga eh Perché quel Beryl Con 15 power up Poteva tranquillamente Pushare anche Stellar Ma non l'ha fatto E ora hanno loro Probabilmente Più possibilità di vincere Perché quel Beryl Ci countera un bel po' Con la seconda posizione Non ci facciamo niente Ma abbiamo visto Che possiamo ribaltare Delle battaglie letteralmente folli Ecco Questo è il vero problema Il vero problema ragazzi È stato appunto Il push di Beryl Il robottone da quella parte Potrebbe essere un potenziale Stellar Stellar farlo Fallo Stellar ti prego Fallo Stellar Fallo Stellar Fallo Stellar Fallo Fallo amico mio Fallo Fallo amico mio Fallo amico mio Ce n'è 18 Fallo ti prego Non ci voglio mai credere Nella vita ti giuro Non ci voglio mai credere Nella vita No ha ridato Si fa suicidare Si L'ho detto In questa modalità Bisogna sempre Crederci fino alla fine Stellar mio Io non voglio più Giocare con le on Per il momento Mi prendo una siesta Stellar Io ti ringrazio Per il supporto Abbiamo avuto problemi Di lag Abbiamo avuto Una marea Di problemi incredibili Il delirio Più totale Ma quello che è successo In queste partite È stato Incredibile Vediamo un attimo Stellar Di livello 6 Io ero di livello 1 Lui 306 coppe Di partenza No scusate Aveva pochissime coppe Più di me Cioè adesso il suo leone Sta a 312 Cioè entrambi Abbiamo livellato il leone Al grado 15 Lui con Italiano Ragazzi Italiano Signor Stellar Io le mando Io le mando un bacio infinito Signor Stellar Abbiamo scritto la storia Ciao Ciao